e benvenuti nel nostro programma Zidelino. Oggi abbiamo un mare e forse che scopriremo l'America. Questi idee che ci vanno di a scuola Andreschi di Gorti. Un ringrazio a maestra Federico Muraccioli per il viaggio che la ci permette di fare. La verrete capita oggi a tematica della nostra Vabriguccia sono i navigatori. Ma prima vi tocca scegliere il vostro fratello. Qual è chi vuole andare a fare l'arte plastica con me? O canto con Fanu? E o teatro con Pedro? Allora andate subito in vostro fratello che si da aspettare. Allora andate. Ecco, uomo apre e porte di Vabriguccia. Salute! Salute Francine! Pedro Pasqualini, nostro professore di teatro, ci presenti i commedianti? Allora, oggi Francine mi parte per questa America per cercare un po' a Colombo con i nostri commedianti che ne abbiamo gusti. Avremo a Matteo! E qui accanto a me Maria Francesca! E subito qui Lucia! E per compiere un amigaccio Filippo. Filippo, allora, a chi degli spettatori conoscono i commedianti, ci puoi spiegare appena come usa da passare il corso? Allora, come sempre, abbiamo la nostra scatolette con le parole che ce la mette in la nostra storia. Allora, scopriamo allora. Allora, scopriamo le parole. Allora, ossideli che ha vedere di sapere. Atlantico. Ah, l'oceano Atlantico, yeah. Allora, un'altra parola. Calvi. Calvi, chi è Calvi? Di un porto. Un porto? Una città. Una città, yeah. Una cittadella. Una cittadella. Allora, un'altra parola. Ah, chi è qui? Indie. Indie. Ma Colombo, voleva toccare l'India, ma è giunto in America. Wow, allora, per compiere. SMS. SMS. Ma che c'entra l'SMS con Colombo? Bah, obieremo. Bon, ossideli, ora ci tocca pia i costumi. E andiamo subito nel nostro baule, zide, fidiate qui. Allora, scegliete il vostro costume. Oh, così belli. Che sapete marinare. Allora, diteli, spiegate già appena che da va. Questo cappello posso fare Colombo. Yeah. E noi puem vai marinare. E tu, facemi con marinare. No, e io, più sto gannucciali. Farai un marinare anche tu, allora. Ad all'ampalocciata, sa già capito, eh? Allora, Pedro, chi ce la fa, wa? E beh, ora, ma travaia e un tineva che avremo anche un ruolo per te. Ah, questa sì che è una. Allora io in un frattempo scappo in della telu divano che mi aspetta per cantare penuccia. Travagliate ossideli, a dopo. A dopo, Francine, allora, ossideli, vieni. Saluta a tutti. Mia quale vedo. Fanno sono contenta di ritrovati. Allora, prima di parlare della nostra canzone, presentiamo i nostri canterini ai telespettatori. Ve la sicuro. Allora, quale abbiamo oggi? Allora abbiamo un nostro nome Carlo. Abbiamo Luca. Abbiamo Alba. E abbiamo Malak. Quattro canterini magnifici. Allora, hai visto che oggi il tema è particolare, sono i navigatori. Tu che hai scelto come canzone? Allora, posto che erano i navigatori e ho scelto una magnifica canzone di un gruppo chiamagalese che era uscito nel Taoisco Pobului, nel 93, che si chiama Colombo. Colombo, Ah, conosci tu, Francine? È una magnifica canzone, mi piace assai, infatti. Ah, li va appena. Ah, sei tu voli, ma accompagni. Per nube grande nave a buga sopra il mare lontano era un secolo il loro per segula loro cristiano. Che è bella. Magnifico. Bon, non mi sono mica scordata io parola, hai visto? Ti felicito. Grazie. Dimmi appena, che avere dunque del satellite? Come si da passare? Allora, prima di tutto abbiamo lavorato appena non un ritmo, perché sai che questa canzone è fatta di due ritmi differenti. Dopo abbiamo parlato appena di storia della canzone, perché sai che per me
è importantissimo di sapere so che lo si E canta. ce la capisce, ce lei è premurosa, dico, hai ragione. Ie, e di noi, ma parla di differenti melodie di canzoni perché ce ne due, bieremo questi idei e scopriremo infine una magnifica voce sidelina. Mi driga, di va tutto qui. Allora, per un momento vado a lasciare, Ie. perché chi mozzi degli e i vostri compagni mi aspettano nella telo d'arte plastiche. Ie. Allora, scappo a lavorare e poi continuate. A dopo, A dopo, Francine. zideli. Salute, zideli. E dove eri? T'avevo aspettato. Ero accanto con i vostri compagni della telo io ganto. Scusatemi. Già cominciare a presentarvi 6 giucchette. Avremo Lea, Annalesia, Jando e Saveria. Allora, sapete che oggi il tema di un nostro programma sono i navigatori. E per l'arte plastica ho scelto di avere un quadro non un tema di un mare, ma un quadro appena particolare, che è Un telaggio. un tellaggio. E dunque, di una maniera come dice appena particolare, ma su tellaggio vada serve assai, vi arrede. Vi propongo di andare a bere ciò che si basta della telo di uva blab, perché che è quella che è stato fatto, e così ne sapremo di più. A subito. Simon Corti e andiamo alla telo di uva blab. Noemi entraccia ad approntare la trazzi per un bello lavoro manuale. Oggi c'è da imparare a fare un tellaggio con cartone, comincia a tagliarlo con i risori. Faggi un quadro più largo, piglia le misure e poi ne piglia d'altre per fare un altro quadro più ciugo. O stacca, ecco qui, abbiamo un nostro quadro. Dopo piglia le marche per fare l'insecche di maniera poi compiere il tellaggio. Ora puoi mettere i fili di lana. Un liverme più cattesse con frigetti di carta, di plastico e di lana per riempire il fondo di un tellaggio. Oggi ora tocca a voi. Allora, era piuttosto facile a fare su tellaggio. Allora, qui su tellaggio c'è da serve a fare il fondo di un nostro quadro. Allora, mi direte, ma perché un tellaggio che serve a fare tutti i tessuti? Perché qui c'è da serve di tecnica di che si fa? Si desse, allora, qui ci sono parecchi frigetti, abbiamo i frigetti di lana, frigetti di plastica, frigetti così coloriti. Dunque, sceglierete vostro, quello che volete fare, quello che volete adoperare e cominciate a fare questa tecnica. Allora, guardate così, si basta prima sopra e dopo sotto. Allora, a voi, sopra e Sotto. e poi Sopra. e poi Sotto. fino a giungere all'ultimo. Si deve perché chi si montra di va qui, chi li vediamo a su tellaggio, li vediamo uso vonda, se vi date. Allora, continuate. È bene. Ne puoi anche via due a tempo, perché chi sono fini, in piccoli così, guardate, così. Puoi farlo più zeppo, li va da un piccolo no. Ecco. È semplice o è difficile questa tecnica, secondo voi? È semplice. È semplice, eh? Allora, che hai piaciuto tu, Lea? E io ho giocato a telo perché mi piace assai. Ma si manca a te, lui. Che hai piaciuto come frigio? I pezzi di lana. I pezzi di lana, ma non hai da via che anche altri affari. Che hai attorno? ho giocato un pezzo di plastico. Di un Così. rigetto, Ma infatti ho idee. O puoi fare con tutti, non siete mica obbligati che di via solo a lana o o plastico, puoi fare un misto, Ma ricordo più, come si chiama questa tecnica? Un Sì? telaggio. Si Si desse, bravi. Giando ci sorti? Yeah. Yeah.
siamo non tu porto i gatti. Ride, sentite che uri muscia canta budeato. A già sta santa pena. Allora, ma chi si bassa? Ma chi si basa non t'ha burto di cal, giustamente? Pogurimare! Bah, sarà sempre uva mozo Cucuradela! No, Cupulada! no, Cucurucci! no, culombo. Colombo! O conosco a Colombo e io. Di Ugano, di gaccia di fanfan. Pogugane! Aio, io ballo di uva mozo cristiano no colombo. Un navigatore. Una spedizione, cerco marinari! E noi già pidoti. Ce ne vai lontano. Mi ne ossi all'India! L'altra volta che tu sei partuto per l'India. Si giunti in odio. Yeah, ma stavolta ho ricevuto un SMS di Spagna! Un SMS. Yeah, un segreto messaggio subito! Un segreto messaggio subito. E chi dice? Dice che Marco Polo è partito verso il Levante e ha fatto viaggio a piedi. E allora? E allora? E io aiuto a parte verso il Levante, ma passando per l'Oceano Atlantico. Ma si hai perso il cervello tu? Scemo. Si scemo. Adera e piana. E tutti i marinari che se ne vanno, smariscono per sempre. I sobatelli cascano tutti. No, a DJ a Ptolémée, 1000 anni fa, adera e tombola. Ah, dite l'avanza su trabalho? Yeah, beh, disi, tu continui con i frigetti di lagno, mi stia mica, Lea. Yeah, dopo. Dopo, A d'accordo. Vina. Ah, Vine, brava. Bon, una volta che avremo compiuto il nostro fondo di uguadro, il nostro dell'aglio, ce l'era scelto un battello che usi arancio o rosolo. E tu, Annalisa, che hai scelto? Arancio. Arancio. Sai nuda? Yeah, salto anche da un battello. Da a te, hai un battello, magnifico. E tu? A Giucello Rosolo. L'hai scelto rosolo. Pensi che Cristovano Colombo l'hai scelto di suo colore? No. No, secondo me a Sebia non esistiano mica. No. E tu, Saveria, che colore hai scelto per Doatello? Arancio. Arancio, come questo? Perché mi piace assai. Yeah? Ti piace suo colore? Yeah. E tu, Giando? Un battello arancio. È bello questo di noi, eh? Yeah. E tu, sei già colato in un battello? No. Mai. Ah, beh, ci colleremo stavolta. O forse che Cristovano Colombo diverrà fa un piccolo giro. Pensate che è possibile? No, che era segoli va. Allez, a voi. Boh. Sento qui che i nostri amici cantano proprio, Sopra il mare, lontano, era un segulo di loro, per segula, seguloro, cristiano. Bravo Zideli. Allora, non voglio spiegare appena. Adesso capite cantare voi un pezzo di canzone dove non c'è mica ritmo, ma la seconda parte della canzone non è mica un canto libero, di un canto di più ritmato. Dunque, so che va a contare i tempi per farvi cantare in misura. Siete d'accordo? Yeah. Proviamo? Yeah. Allez, 1, 2, 3, 4. Aspettate, non siete mica per tutte come lo Giulia. Arriviamo? Yeah. Allez, 1, 2, 3, 4. In lupo. Portusi Allez, torna una volta Zideli. 1, 2, 3, 4. Allez, arriviamo. 1, 2, 3, 4. Bravo. si cantava e il vento sconsolava le lune. 3, 4. Era gioia e allegria in un vino che corria a fiume. Sapete che idee si chiama cantare in misura. E lo bore
tu si cantava e vento scuzzolava e vele qui a chinesimo di su battello di su quadretto ecco qui hai avanzato proprio e avevo dove dunque hai aperto un quadro hai messo davanti a te brava wow mettiamo così e poi e da giove un quadro ecco appoggia de forte non tu si dice di vero e da avere Giando tu puoi tagliare posto che compio guarda così bello quello di Giando allora poi gonfie poi tagliare tutto ciò che di troppo piano piano ecco brava e qui ecco l'altro è qui poi va fare là brava allora la sorpresa come o doio avete visto così bello il quadro di Saveria? È magnifico. È magnifico, brava Saveria. Allora vi propongo di andare a trovare la nostra piccola giornalista Lucia che ci fa scoprire un bello luogo. Un scorno che ha visto passare tanti esploratori in Portogallo e a sua capitale Lisbona. A te cara Lucia. Salute! Oggi andiamo da Marina a visitare Lisbona, capitale di Portogallo. Si trova a Lisbona in due fiumedage si lampa in un mare Atlantico. E poi Francine che ci ha imparato da Colombo. Sapete chi è da un quartiere di Belém? Che assai esploratori partino a scoprire il mondo da 400 a 600. E qui si ramenta d'orna di navigatori che furono a ricchezza e a rinomina di Portogallo. Lisbona è una città che ha bellezza affroncato i secoli. Cosa è il dramma che permette di fare un gole fala tra Estrette e Golette, un castello San Giorgio che sopranede la città, un monastero dos Geronimos classificato all'UNESCO. Tutti questi monumenti, piazze, fontane che fanno di questa capitale un museo a cielo aperto. Ma non vi sbagliate, che la creazione è sempre bella viva. Entrate pure in certi palazzi e sarete incantati di infatti opere moderne e stonanti. Un cuore assestato da porcini in plastico, tacchi fatti con casserole. Avete capito che non è da stanciarsi un viaggio creativo di Lisbona. Allora, tacca poi di fare un bel lavoro. A presto! Allora qui la telu è compio, guardate questi quadri così belli che li so. Io voglio da lasciare qualche minuto tranquilli, voglio andare a trovare Pedro e usa telu di teatro, ci ritroviamo a scappare mica e mi davate un bello selfie. A dopo, si te? A dopo. A dopo. Ma che si passa qui? Chi dice questa bezza di teatro qui? Allora, a moi avanzato si montraccio di approntare un viaggio di Colombo in America e abbiamo anche un ruolo per te. Ah, che già va? O di te, chi li Regina devo di fare? Spagna. Regina di Spagna, lasciatemi mettere qui. Allora, qual è Colombo? E Colombo di, Ma sto che- comediante qui. Oh, un Colombo un Colombo caro, sia più bravo, più forte. O più forte per contare bugie. Gli un bugiardo finito. Dice anche che è nato in calvi. Oh, lasciali, sono tutti gelosi. Vedi come che ti fa fare 3 caravelle a Santa, a Binta E a Santa Maria. E a Santa Maria. Allora, ecco, e così che ti faccio va. Andiamo, partiamo. Ecco, partite. Andiamo una deccia di un mare. Sono stanco. Non ha più forza. Acqua, non c'è che acqua. Oimè, lei mo braccia, non ne posso più di Rama. Acqua davanti, acqua da redo. Acqua bon, acqua sarim. Chi mi tosto Colombo, ci ha burlato. Rivoltiamoci. Aspettate. L'altro giorno, nel cielo, ha visto una cielo e poi a terra un'amica lontano. A terra un'amica lontano. Mi! Terra! Eccoci siamo! Ecco, ci siamo! A nome del re di Spagna, Ferdinand e Isabella,
Cicciareggio, Chieio, Cristóvano Colombo, sono giunti in India, passando per l'Oceano Atlantico. Mi, a facano l'uomo. I burzemo. No, prima i spiumemi e dopo i burzemi. Ma si scemo che? Ci vuole prima trovare Lo. i soldi. Monè. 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 Money, money, money. Monè. I don't need my world. Money, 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 money. Ha inteso. 10 piani per indiani. Chi bauli, so pochi forti in geografia. Un conosce non manco l'America. Bravi, bravi Osideli. Bravi, allora, l'abbiamo scoperta l'America al finale. Sapete da me ciò che lo mi tocca scoprire? La telo di Vanu. Dobbiamo sapere a che nesimo alla telo di Uganto a dopo Zideli. A presto, Francine. Allora, Francine, t'aspettava. a chi nesimo? Allora, sai che così si deliberawa, non abbiamo parlato che di ritmo. Ma a ciò che mi pare, quando era la telo idea, giuntesa appena cantata e mi pare che l'affare era proprio Sai che sono proprio forti questi idee. mi pensavo. Allora, di cosa parla sta canzone? Così, sapete di cosa parla questa canzone? Di un navigatore. Un navigatore. E come si chiama questo navigatore? Cristóvano Colombo. Cristóvano Colombo. Allora, cosa sapete di noi? Che ha scoperto? Ho scoperto l'America Ha scoperto l'America. e voleva scoprire l'India passando per l'Oceano Atlantico, ma infine ha scoperto l'America. Infatti si è sbagliato su Colombo. Si è Ci ha sbagliato fatto una Strauss. magagna. E io ti avevo sentito una voce sidelina magnifica. Ah, questa sì che mi piace. Quella è che da cantare. Ma là, che puoi cantare tu? Sei tu oggi? Allì, Allora, t'ascoltiamo. all'immagine di mezzana. 1, 2, 3, 4. All'immagine di mezzana, alluhante la sulana e bandere. Ciocchita no gugagna per la regina di Spagna a più fiera. Allora, gioco le consiglio e di cantare sempre appena più forte, perché che hai una oggi è bellissima, non devi avere nessun dubbio, hai capito? Canti proprio E sono contenta di aver inteso subito di canto. Ma idea di una questione per voi. Ed è rimarcato che c'è due melodie differenti in questa canzone. Ah, La sapete? Allora, Allora. cosa vuole dire? Verso? Scambio. Verso scambia. So, visto come le so fuori. ci fa presente la differenza? Che dio principio? Cosa è che così lì? Principio. A mi puoi cantare? Ah, fa della guaustra oggi. Grande nave a bugar sopra Vai. E allora, la seconda melodia come faccio così A lì? prima. Ah. È vero che è completamente differente. A voi. Così lì, cantate. E li grandi. gli signori sempre avvezzi all'onori di un mondo. Hai visto? Sanno tutti questi lì, eh? Gli- Attacchiamo la seconda strofa con ritmo, ok? Allez, 1, 2, 3, 4. Il lupo. Tu si cantava e il vento scuzzolava le fune e la gioia e allegria il luino che corria a fiume. All'immagine di mezzana, al vente azzurrana e bandere. Ciocchita no gugagna per la regina di Spagna a più fiera. Un bel rubiege, bravi, ma avete fatto passare una bellissima Ci stonda. compiamo, Francine. Ma ora ci do andare dietro a Pedro e i nostri compagni che ci hanno da ritratare le nostre facce, no? Andiamo? E io ci gioco il ricordo, allora siete le benite. Andiamo Allez. a farci un bello ritratto. Passate. Pronto, zite? Un bello sorriso per il nostro ritratto.
Vedi, vedi.